si è tolta la vita, ci sono troppe stranezze, vogliamo sapere la verità sulla nostra bambina. Ai nostri microfoni le parole del papà della dodicenne trovata impiccata nel Coneglianese, inchiesta aperta dalla procura. Parabollette e comuni senza risorse, luminari natalizi a rischio dopo la decisione del comune di Pordenone di tagliarli in gran parte della città, anche nella Marca. I sindaci si interrogano, c'è chi rinuncerà e chi le ridurrà. Sicurezza sulle strade dopo il messaggio appello lanciato ieri ai nostri microfoni dal procuratore capo di Treviso ai guidati shock del Palazzo di Giustizia. 500 fascicoli in 6 mesi, 21 per omicidio stradale. Tentò di assoldare un killer in rete per far fuori il rivale in amore, 34enne di Vazzola, non è però incriminabile, si era rivolto a un sito specializzato in omicidi su commissione che a sua volta si è rivelato un fake. A Treviso l'odissea di un proprietario di immobili che non riesce a rientrare in possesso dei suoi beni. Lo Stato non ci tutela, prevalgono i furbi, racconta il mio inquilino, non paga l'affitto da 2 anni ma ha appena cambiato l'auto. Dalla cassa integrazione alla nuova vita e guadagni moltiplicati in un settore molto particolare sul web, la vendita di immagini sexy. Da San Fior la storia di Samuela. Nella Marca proseguono quotidianamente i servizi di disinfestazione delle zanzare, ma la pratica, molte volte sovrautilizzata, sta mettendo in pericolo la sopravvivenza di molti alveari, l'allarme degli apicoltori. Meno 4 giorni alle elezioni, domenica sera dalle 21:15 e lunedì mattina dalle 7:30 una doppia maratona di Ring su Antenna 3 per raccontarvi in tempo reale i risultati, commenti e analisi con ospiti in studio e inviati. Telespettatori di Antenna 3, buonasera e ben ritrovati con il telegiornale di Treviso. Dunque in primo piano la cronaca e la tragedia avvenuta qualche giorno fa nel Coneglianese tra Vazzola e Codognè, con una bimba di 12 anni trovata senza vita dalla mamma. Attorno al collo uno spago di nylon, ma il papà non crede nel gesto estremo e chiede alle autorità che venga fatta piena luce su una vicenda dai contorni ancora non del tutto chiari. Sentiamo. Io voglio sapere la verità, se mia figlia è arrivata qua da sola per fare questa cosa male, a giocare tra bambini, un gioco ha finito male, se venire qua altre persone ha fatto male alla mia bimba. Una lucida disperazione fa chiedere a quest'uomo piena luce sulla morte della figlia di appena 12 anni. E i lumini e i fiori ai piedi di questo platano raccontano il dolore non solo di una famiglia ma dell'intera comunità albanese della zona. La tragedia si è consumata nel primo pomeriggio di venerdì scorso, quando la bimba è tornata da scuola. E subito il papà esclude qualsiasi ipotesi di induzione al gesto estremo per bullismo. No, non è nessun che bullismo, perché mia figlia che a questo giorno che è arrivata a casa parla con mia moglie, mamma, guarda qua, io domani vado a scuola, vado a comprare un caramello di macchinetta Haribo come un'Albania per portarla a Enzo. E questa no, non pensare per bullismo, perché lei è felice. Escluso anche il cyberbullismo. Internet, lei guardava tanto internet? No, lei non c'è telefono, noi non compra telefono per mia figlia. Anche la scuola, anche maestra parla con mia figlia qua da scuola, non telefona. La realtà di questa tragedia però racconta di una mamma che cerca la figlia, che stava giocando con un coetaneo. Il bambino prima non dice nulla e poi è lui a indicare il corpo ancora attaccato a questo spago di nylon, di quelli usati in agricoltura per legare saldamente fasciame o sacchi di materiale vario. Tante le stranezze per il papà, ad iniziare dalla lunghezza del cappio, con la posizione del corpo che toccava terra, al fatto che la mamma, pur essendo vicina e avendola vista pochi minuti prima, non abbia sentito nulla, non un urlo, non un gemito. Inutili i soccorsi chiamati subito sul posto, che non hanno potuto far altro che lasciare la madre a vegliare per ore ai piedi dell'albero, tenendo in grembo il corpo della bimba. Poi i rilievi dei carabinieri e l'esame del medico legale che ha escluso ogni forma di violenza sul corpo della giovane. Sul caso la procura ha aperto un'inchiesta a carico di ignoti e senza specifiche di reato, anche se molti indizi porterebbero ad un gioco innocente finito male. Probabilmente già sabato il corpo sarà portato in Albania per i funerali, ma questo, sottolinea il padre, ma anche i familiari e gli amici che stanno condividendo il dolore di questa famiglia, non fermerà la ricerca della verità. Non accusa nessuna persona. Io voglio, lo sai, la verità. Non posso parlare.
I sindacati del Veneto hanno proclamato un'ora di sciopero in tutti i luoghi di lavoro della regione nel giorno dei funerali di Giuliano De Seta. Lo ricorderete, il 18enne di Ceggia, studente, morto venerdì scorso mentre stava facendo uno stage in un'azienda a Noventa di Piave. Lo annunciano CGIL e CISL e UIL del Veneto. Con questa iniziativa, dichiarano Tiziana Basso, Gianfranco Refosco, Roberto Toigo, vogliamo ricordare Giuliano e tutte coloro che perdono la vita a causa del lavoro. I dati della nostra regione sono drammaticamente in crescita. Dicono nel periodo gennaio-luglio 2022 si sono registrati 60 incidenti mortali, compresi quelli in itinere, il 13% in più del 2021. E torniamo a parlare dei temi della sicurezza stradale. Ieri sera ai nostri microfoni l'appello alla prudenza da parte del capo della Procura di Treviso Martani. Oggi i dati della stessa Procura: in 6 mesi, pensate, fino a giugno, quindi prima della terribile estate della Marca, sono stati aperti oltre 500 fascicoli per reati stradali. In 6 mesi oltre 500 iscrizioni per reati commessi sulle strade, 181 gli indagati per lesioni, 331 le guide in stato di ebbrezza, ben 21 gli omicidi stradali, il relativamente nuovo articolo 589 bis del codice penale. Questo quindi già tra gennaio e giugno di quest'anno, prima dell'estate maledetta che ha segnato nuovi e drammatici record. Tutti i procedimenti aperti, faldoni oggetto di indagine che vedono al lavoro ufficiali di polizia giudiziaria, periti, magistrati. Sono questi i numeri diffusi dalla Procura della Repubblica Trevigiana all'indomani dell'intervista appello che il capo procuratore Marco Martani ha rilasciato ai nostri microfoni. Un andamento anomalo, frutto di comportamenti inadeguati, alcol, imprudenza, impazienza. Ogni incidente ha la sua storia, ecco. Teniamo presente che un tasso di incidenti è comunque ineliminabile, però qui ce ne sono troppi, insomma, superano secondo me la media di territori analoghi. I reati sulle strade incidono complessivamente poco meno del 30% sul lavoro della Procura trevigiana. Tra i casi più eclatanti c'è quello di Ronny Levakovic, il 25enne rom che nella notte tra il 23 e il 24 marzo ha travolto e ucciso sul terraglio Miriam Cappelletto e Mara Visentin. Levakovic non solo è risultato ubriaco, ma le perizie hanno confermato che procedeva ad almeno 125 km/h su un tratto che al limite a 70. L'udienza preliminare confermano da Palazzo di Giustizia non è stata ancora fissata con l'ipotesi di reato che è quella di duplice omicidio stradale. Per il capo procuratore già parlarne è importante, un primo passo per affrontare il problema della sicurezza stradale. Il fatto che gli organi di informazione del territorio parlino di questo fenomeno, segnalino che ci sono tanti morti, facciano sì che non si dimentichi, che non finisca questo problema, contribuisce alla sensibilizzazione. Ancora la cronaca giudiziaria e torniamo su una vicenda che aveva suscitato clamore. Lo ricorderete, il 34enne di Vazzola che sul dark web aveva tentato di assoldare un killer per ammazzare il rivale in amore. Ebbene, si va verso l'archiviazione. Vediamo perché. Per quella vicenda, accanto alla postale di Treviso, era scesa in campo addirittura l'FBI, la potente polizia investigativa statunitense, ma ulteriori approfondimenti hanno raccontato un'altra realtà. È passato da aspirante mandante di omicidio attruffato nel tempo di un'estate il 34enne di Vazzola che sul dark web aveva tentato di assoldare un killer per far uccidere il fidanzato della donna di cui si era perdutamente innamorato. Per il 34enne portatore di disabilità non si profila una incriminazione per tentato omicidio né per minacce aggravate come ipotizzato in un primo momento. Nessun atto di quelli posti in essere poteva infatti materialmente portare un rischio serio per la vittima designata, un 45enne, anche lui di Vazzola. Non c'era alcun pericolo reale, ha appurato la Procura trevigiana, che va verso la richiesta di archiviazione. Nei meandri della rete l'uomo aveva trovato un portale dal nome più che evocativo, Murder for Hire, testualmente omicidio su commissione, saldando in 2 tranche quasi 10.000 euro rigorosamente in criptovalute. Lo stesso sito, si è scoperto poi, era un fake, un modo per spillare soldi a persone in cerca di vendette o soluzioni criminali a buon mercato, quasi prêt-à-porter. Fin dall'inizio il 34enne si è giustificato dicendo che non sarebbe mai andato a fondo e che vorrebbe incontrare l'uomo tanto invidiato. La vicenda che tanto clamore aveva suscitato a inizio luglio sembra archiviata, anche se al giovane uomo potrebbe invece essere applicata dal giudice una mera misura di sicurezza come la libertà vigilata.
Torniamo a parlare adesso del caro energia, del caro bollette nei comuni, un caro bollette che potrebbe rischiare di veder spento anche il Natale in alcune amministrazioni. È solo settembre, ma il Natale non è mai stato un pensiero così vicino. Alberi, luci e addobbi riposano impolverati nelle cantine, pronti a capire che vestito indossare in quest'anno particolare, se l'abito sfarzoso da festa o forse qualcosa di più semplice. Sì, perché in questa nuova era del caro energia nulla è più scontato, nemmeno le luci del Natale. Cominciano a pensarci anche i sindaci della Marca, dopo che il comune di Pordenone, in clima di austerity, ha deciso di spegnere le luci di questo Natale, o almeno nei quartieri della città. Direzione parsimoniosa anche per il comune di Mogliano, decisione del sindaco Davide Bortolato, quella di sostituire le luminarie con addobbi natalizi senza luci. Non spegne l'interruttore invece il comune di Conegliano, che pensa però a grandi tagli. Andiamo verso un autunno che si prospetta come un autunno difficile per tutti i nostri concittadini. Non penso che sia il comune che deve dare l'esempio sbagliato, per cui andremo verso la riduzione delle luminarie. Adesso vedremo se l'annullamento totale, ma sicuramente un grosso ridimensionamento. Gli anni scorsi si parlava di 30.000 euro di investimento, penso che quest'anno non supereremo i 10. Non spegne le luci e punta alla sostenibilità il comune di Castelfranco, che non vuole rinunciare alla magia del Natale a costo, in caso di emergenza, di qualche riduzione. Il comune di Castelfranco Veneto non intende percorrere la strada di mortificare le festività natalizie non dando la possibilità di mettere le luminarie. Noi, come già fatto anche nel passato, cercheremo di produrre un progetto a basso impatto ambientale, sostenibile, quindi luci a LED. Vedremo compatibilmente anche con l'andamento dei costi dell'energia da qui a dicembre quale progetto declinare in città, se sia un progetto allargato a tutte le frazioni piuttosto che magari un progetto più ridotto. E se anche Treviso con il sindaco Mario Conte lavora per un Natale completo ma moralmente sostenibile, Montebelluna quest'anno indosserà il suo vestito migliore, forse più luminoso di sempre. Ci stiamo proprio lavorando in questi giorni per provare a fare un Natale che magari possa essere anche migliore degli ultimi. L'impegno debba essere massimo proprio e soprattutto in questo periodo di difficoltà per dare anche un po' di gioia ai concittadini, soprattutto ai bambini. E poi ci sono le difficoltà di pagare le bollette per chi è disoccupato o in cassa integrazione, richieste di sostegno che arrivano negli uffici della CGIL. Ci chiedono soprattutto sostegno per quelli che sono i familiari, quindi i figli, sostegno per i libri scuola, ma soprattutto ci dicono che hanno parecchie difficoltà a pagare le bollette. Nelle richieste dei lavoratori dell'artigianato agli uffici della CGIL l'immagine della crisi provocata dagli aumenti che riguardano tutti i beni, dagli alimentari al materiale scolastico a luce e gas. E proprio le difficoltà nel far fronte alle scadenze delle bollette emergono dai racconti di chi chiede il puntuale pagamento della cassa integrazione. Quello che ci chiedono i lavoratori, soprattutto quelli che sono in cassa integrazione, è di avere una pronta risposta, un pronto pagamento di quella che è l'indennità di FSBA, di cassa integrazione. Dopo qualche difficoltà iniziale nelle tempistiche, ora la situazione sembra essersi stabilizzata. Al momento mi risulta che sono stati pagati, chi ha fatto richiesta di FSBA all'inizio dell'anno, sono stati pagati fino alla cassa integrazione di giugno. Ci sono poi lavoratori che hanno perso il lavoro e che ricevono la NASPI, ai quali spetta un'indennità di 9,50 euro fino ad un massimo di 20 settimane. Tempistiche burocratiche che non sempre coincidono con le scadenze delle bollette. Nei giorni scorsi, per fare l'esempio proprio ieri, sono venuti un paio di lavoratori e mi dicono: non sono passate le 20 settimane, posso fare la domanda lo stesso e chiedere un acconto? Sì, basta semplicemente che stampi la tua situazione di iscrizione al centro per l'impiego alla data di oggi e intanto chiediamo un acconto di questi soldi, proprio perché ci dicono: guardate, facciamo fatica a pagare la bolletta dell'Enel piuttosto che la bolletta del gas. E poi c'è chi fa una scelta di vita particolare, come quella di lasciare il lavoro come barista, con tutte anche le difficoltà di questo periodo e delle difficoltà durante la pandemia, per dedicarsi a un settore singolare sul web, la vendita di immagini sexy. Da San Fior, la storia di Samuela.
è proprio il tabù che c'è nella gente, lo stigma, il fatto di pensare che il corpo sia in vendita. Io non vendo pezzi del mio corpo, io vendo un servizio, ok? Come qualsiasi altra persona che ha un'attività. 32 anni, 12 passati a lavorare nell'ambiente della ristorazione, Samuela Gardin venerdì scorso ha deciso di licenziarsi per dedicarsi totalmente ai contenuti hot per soli adulti che mette in vendita per gli utenti del suo profilo. Una scelta ragionata, dettata anche dalla necessità di avere un'entrata sicura nei difficili periodi del lockdown. Quando mi sono ritrovata in cassa integrazione per l'ennesima volta, mi sono vista un attimo la terra da sotto i piedi mancare e ho pensato di provarci, insomma, ecco, giusto per arrotondare un attimo. E dopodiché la situazione è evoluta in un altro modo. Adesso sto cominciando a guadagnare un po' meglio, però vedevo che non riuscivo a superare alcuni scogli. Ad esempio, il fatto di magari poter mettere in imbarazzo le persone per cui lavoro e con cui lavoro, e anche il tempo da dedicare, insomma, a questa piattaforma, perché tutti quanti parlano di soldi facili, ma di facile non c'è nulla. Una scelta nata inizialmente come un gioco, un'opportunità che unisce la passione del mettersi in mostra con una gestione totale del proprio tempo, ma non solo. Nel mio lavoro non ero felice, quindi è stata questa la motivazione principale. Mi sembravano le giornate tutte uguali e non dico più niente da imparare, perché magari nella vita, in un mestiere non c'è più, cioè non si arriva al punto di non aver più nulla da imparare, ma mi pesava sempre di più il fatto di avere degli orari fissi in cui io dovevo essere al lavoro, mentre con quest'altro lavoro online è più semplice da una parte, un po' meno dall'altra, perché comunque il tuo guadagno dipende tutto da te, quindi ti rimbocchi le maniche e cerchi di dare il meglio e inventarti qualsiasi cosa. E a chi giudica il suo lavoro dice: non mi spaventa tanto quello che possono dire di me, quello che possano dire della situazione, di come la può vivere. Mi spaventa di più dove può arrivare la cattiveria delle persone. Cambiamo argomento. Anche in diversi comuni della Marca proseguono quotidianamente i servizi di disinfestazione delle zanzare, soprattutto in questo periodo di allarme West Nile. È una pratica però molte volte sovrautilizzata, e questo sovrautilizzo sta mettendo, secondo gli apicoltori veneti, in pericolo la sopravvivenza di molti alveari. I trattamenti contro le zanzare stanno uccidendo interi alveari. L'allarme arriva dalla maggiore associazione apicoltori, che conta oltre 2.500 iscritti nelle 7 province venete. Voi avete problemi anche per quanto riguarda il trattamento contro le zanzare, quindi anche con i comuni? Sì, purtroppo alcuni trattamenti fatti da alcuni comuni, che magari si definiscono anche amici delle api, ma su questo stendiamo un velo pietoso, portano tanti problemi all'apicoltura. Noi abbiamo dei casi nel Veneto in cui le amministrazioni hanno affidato a delle ditte specializzate i trattamenti, passano con i cannoni, sparano magari in piena fioritura di tiglio dei piretroidi, che rimangono lì per alcuni giorni e quindi non uccidono solo le zanzare, uccidono soprattutto gli insetti impollinatori, quindi non solo le api ma i bombi e di tutto. Sotto accusa l'irrorazione smodata degli insetticidi senza alcun accordo con il mondo dell'apicoltura. Associazione che però sottolinea come con le USL questo problema non accada. Quando c'è un problema sanitario non ci sono api che tengono, bisogna fare il trattamento sanitario. È buona norma, in genere le ASL lo fanno, quando hanno questi casi coinvolgono gli apicoltori della zona trattata, gli fanno chiudere gli alveari e lì c'è un trattamento sanitario. L'appello è quindi rivolto ai comuni e ai privati per una maggiore comunicazione con il mondo dell'apicoltura, indispensabile per l'impollinazione e prima sentinella ambientale. Oltre a ciò, gli apicoltori chiedono anche maggiore prevenzione mirata. E deve essere fatta non con il trattamento adulticida, ma con il trattamento larvicida, cioè bisogna prevenire, quindi le pastiglie nei tombini, nei ristagni d'acqua. Quello è il vero lavoro. È chiaro che è un po' più costoso ed è più comodo fare l'altro, ma se abbiamo e vogliamo salvaguardare l'ambiente e salvaguardare l'ape è fondamentale. Torniamo a Treviso per raccontarvi l'odissea di un proprietario di immobile che non riesce a rientrare in possesso dei suoi beni. Lo Stato dice non mi tutela, prevalgono i furbi. Il mio inquilino non paga l'affitto da quasi 2 anni, ma ha appena cambiato l'auto. In corso c'è uno sfratto esecutivo. E si è preso una macchina nuova, ovviamente anche un Mercedes
sarà usato, però ovviamente una Mercedes non utilitaria. Nuovo o usata poco importa, resta il fatto che l'inquilino in questione non paga l'affitto da oltre 2 anni, nonostante un lavoro prima da dipendente e ora da imprenditore nel settore dell'edilizia. Dal 2020, alla fine del 2020, c'è stato lo sfratto esecutivo da parte del giudice, che doveva poi essere esecutivo il 7 gennaio 2021, ma purtroppo con il discorso del Covid è stato tutto quanto bloccato. Adesso siamo ancora in attesa, dopo esattamente 2 anni, che venga fatto il terzo accesso. Terzo accesso previsto per ottobre e che dovrebbe avvenire con l'intervento della forza pubblica, racconta la sua odissea da proprietario di un immobile in zona campo sportivo a Treviso, l'architetto Francesco Dovesi, e lo fa per porre l'attenzione su un tema diffuso. Perché se da un lato si assiste all'aumento di sfratti, complice anche la fine della sospensione causa pandemia, dall'altro c'è il disagio di molti proprietari che non riescono a entrare in possesso dei loro beni. Nel caso dell'appartamento di Dovesi, il locatario di origini straniere dopo lo sfratto avrebbe anche chiesto e ottenuto il ricongiungimento con i familiari, compresi i figli minorenni, il che, stando alla procedura civilistica, rende lo sfratto più difficoltoso. E all'interno di questo sistema vengono privilegiate soprattutto le persone che vogliono fare i furbi, perché è chiaro che le persone che hanno avuto dei problemi, magari licenziati, che hanno delle problematiche, possono tranquillamente avere un aiuto sia da parte nostra, sia da parte del comune. Ma non certo chi fa il furbo, che lavora tranquillamente e perché hanno deciso di non pagare ne approfittano e rimangono impuniti e guadagnano del denaro che non è loro. Dovesi si è rivolto a comune, questura, prefettura. La questione, dice, è di ordine pubblico. Noi paghiamo costantemente le tasse e l'IMU che sappiamo perfettamente che sono elevatissimi per le seconde case. Quindi ribadisco, per me lo Stato italiano ci sta privando, è lui il primo responsabile di queste problematiche. Restiamo in città, una segnalazione, un centro storico di Treviso semplice, lo sappiamo, da percorrere, ma può diventare un vero e proprio labirinto per chi vive la disabilità. La storia ci viene raccontata da un volto noto di Piazza dei Signori, diventato nel tempo non vedente. Io mi fermo in un labirinto, stamattina addirittura una coppia di inglesi mi ha levato dal labirinto. Racconta con ironia la sua disavventura quotidiana Armando Marton, volto noto di Piazza dei Signori, da qualche anno in pensione per aver perso la vista. Lui, che quando ci vedeva la città l'ha impressa nella memoria, ora si basa su riferimenti sonori come capisaldi dei suoi tragitti in centro. Per me punto di riferimento è il rumore della fontana. Ma da qualche settimana, qui in Piazza San Vito, alcune variazioni, ma soprattutto nuovi oggetti, hanno reso il percorso dei non vedenti decisamente molto difficile, per non dire impossibile. Senza cartelli pubblicitari per questa piazzetta sono sempre passato. Adesso sono 15 giorni che hanno spostato le biciclette da una parte e i cartelli pubblicitari. Io dovrei fare il giro per la strada. Così il risultato ogni mattina è più o meno questo. Esattamente. Fai vedere una bicicletta, passati quale. Chiara e inevitabile la richiesta al sindaco Mario Conte. Che il passaggio pedonale, il passaggio per i disabili almeno, sia rispettato, che la pubblicità la porti in qualche altra parte. Ma nemmeno il tempo di realizzare il servizio, che i cartelli sono quasi raddoppiati. Così al signor Armando non resta che sperare nella buona sorte e nei buoni samaritani, magari in visita a Treviso, che di certo così non fa una bella figura per attenzione ai non vedenti. Guarda che non mi ingamba. Un vero labirinto, vedete fuori. Porca miseria. Aspetta, è che adesso sono da spedito perché so che ti me avresti salvato. Megato capito. Adesso parliamo della politica, meno 4 giorni alle elezioni del 25 settembre, elezioni che vi racconteremo minuto per minuto in diretta con ben 2 maratone elettorali su Ring.
L'esito delle urne in tempo reale, la soddisfazione dei vincitori, la delusione degli sconfitti, le percentuali ottenute dai singoli partiti, i nomi dei nuovi parlamentari che siederanno tra i banchi di Camera e Senato. Antena 3 ancora una volta è pronta ad accompagnare voi telespettatori in queste elezioni politiche e lo farà con una doppia diretta, una doppia maratona di Ring. Si parte domenica sera dalle 21:15 con ospiti in studio e collegamenti con i nostri inviati dalle sedi dei partiti per commentare i dati sull'affluenza anche in questa tornata elettorale, la vera incognita. Poi dalle 23 una volta chiuse le urne fino a notte inoltrata spazio ai risultati, prima con i dati dei primi exit poll e poi minuto dopo minuto le percentuali dei seggi del Veneto. Con il vice direttore di Media Nord-Est Ferdinando Avarino l'analisi del voto insieme ai maggiori esponenti politici e poi le voci dalle sedi dei partiti per capire come queste elezioni cambieranno gli equilibri tra gli schieramenti ma anche all'interno delle stesse coalizioni. Lunedì mattina si replica di nuovo in diretta dalle 7:30 con i risultati oramai definitivi. In studio i rappresentanti del mondo economico e politico veneto, le riflessioni sul verdetto delle urne ma anche un'analisi di quelli che saranno gli scenari futuri, ad iniziare dal nome del futuro premier alla guida del nuovo governo che avrà molte sfide da affrontare sin da subito come il caro energia. Antenna 3 sta scaldando i motori come sempre in occasione dei grandi appuntamenti per correre insieme a voi queste due maratone elettorali. E alla politica si rivolgono, e ai candidati alla politica si rivolgono anche i ragazzi di Fridays for Future che venerdì, a 2 giorni dal voto, scenderanno di nuovo in corteo a Treviso. Dopo l'estate che abbiamo vissuto, che ci ha messo davanti a una siccità estrema, che ci ha messo davanti a fenomeni atmosferici estremi, è inevitabile per noi avere la necessità di scendere in piazza un'altra volta. Ed è così che Fridays for Future scenderà ancora una volta in piazza, appuntamento anche a Treviso. Venerdì gli attivisti del territorio sono pronti a marciare dalle 8:30 con un corteo che attraverserà la città. Data questa che ha una valenza speciale a solo 2 giorni dalle elezioni politiche. Le elezioni sono alle porte e la crisi climatica continua a rimanere fuori dai discorsi dei politici e dei grandi della terra. Il momento di agire è ora, stiamo già temporeggiando troppo e i tempi si stanno riducendo man mano. Adesso è il momento delle azioni, adesso è il momento di scendere in piazza. E sarà proprio lì in piazza che giovani attivisti grideranno ad una coscienza climatica comune e mai come oggi le idee per attuarla sembrano molto chiare. Permette a tutte le persone di poter avere una vita che sia veramente sostenibile, parlando di mobilità pubblica, parlando di infrastrutture adeguate, parlando di bonus a quelle che sono il rinnovamento delle strutture e di tutta la modalità di vita. Poi deve esserci un grande lavoro anche sulle aziende, sul tutto il sistema produttivo, perché come sappiamo è sì importante risparmiare, essere ecologici personalmente, ma finché le aziende, finché veramente chi inquina di più non sarà costretto a ridurre le proprie emissioni, sarà impossibile pensare di risolvere la crisi climatica. Pochissimi istanti di pubblicità, poi di nuovo in diretta. Di nuovo in diretta per parlare dei giornalisti, il mondo dei giornalisti che oggi è sceso in piazza stamane a Venezia per protestare contro la cosiddetta legge Bavaglio. È arrivato al termine del sit-in della manifestazione un impegno del procuratore generale di Venezia. Sentiamo. Si è saputo oggi che i giorni 20 e 21 di ottobre ci sarà invece una riunione di tutti i procuratori generali d'Italia in Cassazione e uno dei punti di questa riunione è proprio la comunicazione istituzionale, anche lì per cercare di renderla più omogenea possibile sul territorio nazionale. Così oggi il procuratore generale di Venezia nell'incontro confronto con la delegazione dei giornalisti scesi in piazza in Campo Manin a Venezia con in testa la segretaria regionale del sindacato giornalisti Veneto Monica Andolfatto, il presidente della federazione nazionale Giuseppe Giulietti e il presidente regionale dell'ordine Giuliano Gargano per protestare contro il bavaglio del decreto Cartabia sulla presunzione di innocenza da parte delle procure, ovvero sulle distorsioni interpretative della sua applicazione. Ci sono dei procuratori che hanno le idee molto chiare, altri sono più prudenti anche perché esistono un mucchio di fattispecie disciplinari che sono connesse alla violazione di questi doveri, per cui c'è una grande prudenza.
In parole semplici significa totale mancanza di collaborazione con la stampa in materia di notizie di cronaca, ad oggi blindate dentro i palazzi di giustizia. Il risultato: in materia di libertà di stampa in questo 2022 l'Italia è scesa al 58° posto su 180 paesi valutati nella classifica mondiale di Reporters Sans Frontières. Vuol dire che fare i giornalisti diventa sempre più difficile. Lo sa bene Cristina, la cronista veneta di Giudiziaria, indagata per favoreggiamento per aver scritto del figlio di Riina a Padova. Ora io sarò processata per concorso in rivelazione del segreto istruttorio. Il processo inizierà l'11 ottobre a Padova e lo affronterò a testa alta, andando fino in fondo perché giustizia sia fatta. Le querele bavaglio che voi stessi più volte avete segnalato, chiedendo la cosiddette querele bavaglio, le querele che io uso per intimidire e non per restaurare la mia immagine, crescono a dismisura, voi le archiviate. Importantissima la promessa di oggi del procuratore generale in materia di trasparenza e tempestività dell'informazione della notizia con i cronisti, che si traduce nel diritto per i cittadini di essere informati correttamente nei fatti verificati appunto dalla stampa. Nel 2010, quando avevamo lo stesso identico problema, proprio da Venezia partì la prima manifestazione a livello nazionale. Quindi il Veneto è sempre il più reattivo a queste cose, anche perché siamo stati perquisiti in tanti. Cambiamo decisamente argomento, l'abbiamo annunciato ieri, oggi è la giornata mondiale dell'Alzheimer e a Treviso è in corso in questo momento una fiaccolata organizzata da ISRA. La stanno seguendo per noi Lucio Zanatto e Nicoletta Rizzetto. Lucio, buonasera. Sì, buonasera. È dal 1994 che il 21 settembre è la giornata mondiale dell'Alzheimer e proprio per questo l'ISRA di Treviso ha organizzato questa fiaccolata con tantissime persone. Nicoletta, se alzi un po', guarda che colpo d'occhio Nicola per quanto riguarda l'attenzione all'Alzheimer. Siamo con il presidente dell'ISRA, Mauro Michelon. Presidente, avete deciso di fare una cosa diversa dal solito quest'anno? Sì, con il direttore abbiamo deciso di fare questa fiaccolata per coinvolgere la città. Ma perché proprio una fiaccolata? Una fiaccolata perché la gente quando ci vede attraversare Treviso, il centro storico, si deve porre cosa stiamo facendo e si deve porre che l'Alzheimer è un problema che riguarda tutti, non solo i malati e i loro familiari. Ecco, direttore Pavan, parliamo di questo problema. È un problema che coinvolge tutti, a numeri importanti e soprattutto a numeri per tanti giovani. Allora, 66.000 persone affette da demenza nel Veneto, di cui 2.700 giovani sotto i 60 anni, un numero incredibile. Nella provincia di Treviso sono 10.000 persone e oltre 1.500 nella città di Treviso. Questi numeri vanno moltiplicati per 3, per 4, per 5, perché questa non è solo una malattia neurologica, ma è una malattia che riguarda la famiglia, una malattia sociale. E noi diciamo siamo andati nel buio perché essere senza memoria e essere lasciati soli è come essere al buio. E noi siamo la speranza, il fuoco e la luce delle fiaccole devono in qualche maniera rappresentare una speranza per il futuro. Ecco, poi tra l'altro voi nelle iniziative di questa settimana, ma non solo, proponete addirittura un check-up della memoria. Assolutamente sì, giovedì, venerdì e sabato pomeriggio gratuito presso tutte le nostre strutture, è possibile prenotarsi al 414-750 e per fare noi lo chiamiamo in italiano, il tagliando. Come si fa il tagliando dell'auto? Si fa il tagliando degli aspetti cognitivi. Se qualcuno ha qualche problemino di memoria o come si dice in dialetto son vecchio e ho demenza, ecco, prima di dire questo è meglio fare un controllo e noi lo facciamo gratuitamente perché prevenire è meglio di curare. Torno un attimo dal Presidente perché è un'eccellenza quella dell'ISRA in termini di attenzione all'Alzheimer. Sì, allora abbiamo 7 nuclei nelle 4 case di riposo dove ci sono circa 180 ospiti malati di Alzheimer e tra l'altro ISRA su delega dell'ASL a domicilio segue 600 pazienti malati di Alzheimer e le loro famiglie. Ecco, l'ultima battuta, siccome c'è una signora la dobbiamo lasciare all'assessore. Assessore, cosa vuol dire per Treviso avere l'ISRA e avere questa attenzione all'Alzheimer? Per noi vuol dire essere più vicini alle famiglie e in
in tempi molto rapidi con una grande competenza. Con ISRA si continuano a sviluppare progetti, quindi ci sono studi aperti, studi europei anche con altri paesi, perché la ricerca è continua per riuscire a sostenere il paziente ma soprattutto a sostenere la rete familiare. Grazie, e adesso con un colpo d'occhio che Nicoletta vi regala di tutte queste fiaccole che illuminano come luci di memoria il buio dell'Alzheimer, se ci sono domande restituisco la linea allo studio. Grazie a Nicoletta Rizzetto e al nostro Lucio Zanato per averci raccontato questa fiaccolata. Poi domani nei nostri telegiornali il servizio. Noi invece parliamo del ritorno in questo weekend della marca classica. Le protagoniste sono le auto storiche. Sport, turismo e territorio, ma soprattutto rombo di motori. Torna la marca classica, ormai alla sua quinta edizione, campionato italiano di categoria che si svolgerà sabato 1 e domenica 2 ottobre lungo le strade della provincia trevigiana. Ma quest'anno una grande novità che vede il centro di Treviso sempre più protagonista. Quest'anno in particolar modo, oltre a fermarsi come ogni anno il sabato pomeriggio le auto storiche in Piazza Duomo, quest'anno ci sarà proprio una prova. Ci saranno delle prove che attraverseranno il cuore della città, quindi per intenderci Piazza Duomo, per arrivare poi al municipio in Piazzetta Trentin, e quindi gare che sono valide nel calcolo complessivo di quella che è la gara che si sviluppa quindi dal sabato pomeriggio a tutta la domenica. E dopo la Power Stage, prova speciale di sabato tra le mura della città, una domenica la scoperta del territorio. Nella giornata di domenica alla mattina alle 9 partirà la manifestazione, e appunto che si svilupperà interamente nella provincia di Treviso. Quest'anno avremo anche una prima parte di prove che verranno effettuate nella parte del Sile, per poi spostarsi verso Castelfranco. Ma le tappe non finiscono qui. Le auto storiche passeranno anche per Asolo e Cavaso del Tomba per tornare dal punto di partenza a Quinto di Treviso. E se le strade del percorso raccontano la storia del territorio, un fiore poggiato sul cruscotto sarà omaggio speciale a chi la storia l'ha scritta. È stato chiesto di portare una rosa rispetto a quello che è avvenuto in Inghilterra, la morte della regina, ai suoi funerali, in quanto nell'automobilismo in generale l'Inghilterra ha rappresentato sicuramente uno degli elementi cardine per tutta l'Europa, e quindi in simbolo per questa grande regina, per tanti inglesi che fanno automobilismo e che comunque frequentano i nostri territori, è sicuramente un gesto bellissimo. Adesso andiamo nel Bellunese. Per parlare di viabilità a Feltre, il dietrofront della nuova amministrazione Fusaro sulla pedonalizzazione del centro. A nemmeno 100 giorni dal suo insediamento la Giunta ha trovato un compromesso tra la necessità di avere un centro vivibile per i pedoni, anche quello di consentire a tutti di arrivarci agevolmente in auto. Per qualcuno una scelta scellerata e dannosa, per altri una manna dal cielo per il commercio e per chi in città vuole arrivarci in auto. Vistoso dietrofront, sia pur parziale, sulla viabilità in centro a Feltre. A nemmeno 100 giorni dal suo insediamento la Giunta Fusaro ha deliberato di riaprire il centro storico alle auto. Le finalità riguardano sia l'aiuto al commercio per quanto ci riguarda, pur consapevoli che di fatto ci sono altre problematiche che di questi tempi riguardano il problema che hanno i commercianti, e nel contempo è importante riavvicinare tutti i cittadini al centro, avendo una particolare attenzione anche per coloro i quali si trovano in maggiori situazioni di difficoltà. Senso unico da Ponte Tezze a Piazza Isola, scendendo verso la stazione, riduzione dell'attuale isola pedonale solo a Largo Castaldi, ingresso in via Mezzaterra da Ponte Tezze con discesa a destra per l'immissione nella circonvallazione sud. Modifiche valide quasi sempre, fatta eccezione per i giorni di mercato, martedì e venerdì, e nei weekend. Rimarrà comunque sempre aperto 31 ottobre, questo per far sì di avere la possibilità di accedere alla cittadella via Porta Imperiale, oppure dover scendere nella parte sud della città per via Valderoa, che verrà cambiato il senso di marcia. Riavvicinare le persone alle attività commerciali, dare una mano per agevolare più in generale la circolazione delle auto, i principi che hanno ispirato le modifiche maturate già durante i confronti in campagna elettorale. Nuovi
nuovi stalli di parcheggio, una ventina circa, saranno realizzati a breve, alcuni gratis o gratis a tempo, sia nella zona del centro che lungo via Mezzaterra. Ma la possibilità di avere una viabilità di prossimità credo che sia fondamentale, perché questo possa recare a tutti i cittadini un beneficio e un avvicinamento alla nostra città e quindi di conseguenza anche alle nostre attività commerciali. La stagione di teatro Comincio da 3 per le nuove generazioni compie 30 anni. C'è un unico modo per vivere a pieno il teatro ed è quello di riuscire ad essere in uno spettatori e attori. A Belluno ce lo ha insegnato Tip Teatro con le sue produzioni firmate da Daniela Nicosia. Il germe del progetto educativo è Comincio dai 3, che quest'anno celebra il 30ennale, messo a dimora quasi in sordina e che oggi vanta riconoscimenti prestigiosi, risultato di impegno e amore profusi a piene mani. 30 anni costellati di esperienze meravigliose, di condivisione di un luogo partecipato e di emozioni. Il teatro passa prima dalla pelle e poi dalla testa, e come dice Peter Brook, il teatro non deve insegnare niente a nessuno, il teatro deve mettere in relazione le persone. Questo è particolarmente vero per quanto riguarda il teatro per la scuola e il teatro per i giovani. 2 gli assi nella manica della stagione numero 30 di Comincio dai 3. Giovedì giovani alle 21 è un rischio culturale, dice Nicosia, nel presentare le date del percorso cucito per età fragili e potenti. E un nido di teatro, il teatro all'asilo nido, una esperienza inedita a Belluno. Stamattina a Lambioia la primissima del cartellone Totò degli alberi di Cuziba, in coproduzione con Tip Teatro, le bambine e i bambini delle classi 4ª e 5ª della scuola primaria di Borgo Piave, Istituto Comprensivo 3. Intorno al perimetro di questo teatro vegetale proprio ieri sono stati piantumati 14 alberi e delle siepi che, una volta che la struttura che vedete intorno a me verrà smontata, resterà un teatrino vegetale sul modello dei teatri di Verzura, dei giardini barocchi, qualcosa che resta per la nostra comunità. La nostra compagnia Cuziba ha ideato questo teatro più piccolo del mondo, che a Belluno diventa anche un teatro vegetale e di cui siamo veramente grati al Tip Teatro e al Comune di Belluno per aver sposato questo sogno. Un progetto sostenuto dalla Fondazione Teatri delle Dolomiti, oggi con la sua presidente Tiziana Pagani Cesa, da ABVS e dal Comune di Belluno. L'amministrazione crede nell'offerta artistica che sia sinonimo di qualità e di crescita individuale, appunto collettiva. Il teatro è un luogo di civiltà. Ecco, io credo che abbia una funzione precipua di sano e autentico civismo, quindi ben venga il teatro in tutte le sue sfaccettature, in tutte le sue poliedriche forme, perché credo che sia uno strumento di crescita individuale e collettiva imprescindibile. Un percorso di condivisione e di educazione alle emozioni, alla bellezza e all'arte, necessarie alla vita e che aiutano a crescere. È tutto per questa edizione, vi lascio al meteo, arrivederci. Entra nel mondo Lolato. Da oltre 40 anni un team di professionisti per migliorare la qualità della tua vita. Centro del piede con servizi di podologia. Laboratorio per la produzione di plantari e calzature su misura. Benvenuti al meteo. Pressione atmosferica stabile, poi nel weekend arriverà una perturbazione. La giornata di giovedì 22 settembre sarà ancora all'insegna del bel tempo. Vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto prevarrà il sole con cielo in genere sereno o poco nuvoloso, a parte qualche modesto addensamento nelle prime ore sulle zone montane e costiere, ma anche nel corso del pomeriggio sarà possibile. Precipitazioni assenti. Venti in pianura da moderati a deboli dai quadranti orientali. Temperature stazionarie e clima piuttosto fresco per il periodo. Minime tra 8 e 12 gradi, massime invece comprese tra i 17 e i 21 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, su pianura e costa cielo sereno o velato, sui monti poco nuvoloso, venti a regime di brezza. Temperature minime sui 10-13 gradi, massime intorno ai 20-21 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove avremo locali nubi basse nel primo mattino, più probabili ed estese sui settori meridionali della regione, poi decisamente più soleggiato. Temperature minime intorno agli 8 gradi, massime sui 21 all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci.
colori e protesi di arto personalizzati. Ortopedia e sanitaria Lolato, a Treviso e Montebelluna. Lolato, soluzioni per star bene.